Amiche ed amici rollers, buongiorno, benvenuti in questo nuovo video. Tra un minigioco e l'altro sono riuscito a trovare un po' di tempo per parlarvi della nuova Season 3 di Rollercoin appena arrivata sui nostri schermi. Ho già abbondantemente parlato del meccanismo delle stagioni, perciò eviterò di spiegare cose già dette e parlerò solamente delle novità di questa season. Il meccanismo dovreste già conoscerlo. Ci sono delle missioni da compiere il cui completamento vi porta punti XP. Accumulare questi punti XP vi permette via via di completare dei livelli, il cui completamento vi porta a sbloccare delle ricompense. Queste ricompense sono per tutti? Ovviamente no. Ci sono ricompense gratis e ricompense che per essere sbloccate necessitano non solo il completamento del livello, ma anche l'acquisto facoltativo dell'Event Pass, che per questa stagione costa 99,99 RLT e ha un valore ipotetico di ben 1243 RLT. Se non volete tutto questo sbattimento, potete acquistare il Pass Premium che, al costo di 399,99 RLT, vi sblocca e vi fa ricevere immediatamente tutte le ricompense senza bisogno di fare altro. Nelle scorse stagioni, al completamento di ogni livello, il costo del Pass Premium calava, rendendone via via più conveniente l'acquisto. Non so se ciò avverrà anche per questa season. Per scoprirlo occorrerà superare il primo livello. La prima novità è il fatto che le missioni da compiere non sono più settimanali, bensì giornaliere. Richiedono quindi un impegno più costante nel tempo. Sono presenti missioni sul numero di minigiochi completati. 2 richiedono dei minigiochi precisi che non sono tutti i giorni gli stessi. Rimane la missione di invitare un amico ed iscriversi, mentre di nuovo c'è l'acquisto di una loot box, che va in coppia con quella di spendere 5 RLT. Ovviamente i 5 RLT sono decisamente meno dei 40 richiesti nella scorsa stagione, ma se si spendono ogni giorno, la cifra settimanale diventa 35 RLT. Va poi considerato che le loot box hanno un costo di 10 RLT. Facendo un po' di conti, penso che in termini di spesa convenga decisamente l'acquisto del Pass Premium, ma c'è da considerare che con l'acquisto delle loot box vincete Miners o RLT, perciò a fronte di una spesa superiore, se siete fortunati, potreste in parte ripagarvela. Una delle novità è proprio una nuova loot box natalizia con miners speciali. Io ho provato ad acquistarne una ed ovviamente sono stato sfortunato, trovando all'interno un miner purple, ovvero uno dei più comuni e meno potenti. Tra le novità c'è la possibilità di minare BNB e Polygon-Matic. È ora attivo anche il nuovo minigioco Lambo Rider, ma la novità più interessante sono, come già avevo annunciato negli scorsi video, i drop e il merge. I drop sono dei premi che si ottengono in modo randomico completando i minigiochi. Possono essere un incremento della potenza di minaggio per 24 ore, il raddoppio della ricompensa dei giochi, un aumento del tempo, ma soprattutto si possono ottenere le parti necessarie per effettuare il merge. Andando nell'apposita sezione è possibile vedere come molte parti siano già esaurite e presto lo saranno tutte quante. Come potete vedere è anche possibile acquistarle. Io le ho acquistate tutte tranne purtroppo la Ashport Legendary, perché era già terminata. Cliccando in alto su questo simbolo del magazzino è possibile vedere il proprio inventario delle parti, dei miners e degli scaffali. Questo è il magazzino, perciò tutto quello che avete posizionato nella vostra stanza non lo vedrete qua. Io infatti ho 7 miners nella mia home e 0 in magazzino. Andando in crafting è possibile vedere la lista di tutti i miners. Se ne avete uguali vi verrà indicato in verde. Ciò significa che è possibile effettuare il merge tra i due ed incrementare la potenza creando un unico miner speciale. Per fare ciò occorre però avere tutte le parti necessarie, cosa che in questo momento non ho. Cliccando su View Component List è possibile vedere innanzitutto quali e quanti parti sono necessarie per effettuare il merge, che è il primo step di upgrade. Cliccando sul carrello è possibile acquistare le parti tutte in una volta, questo ovviamente finché sono disponibili. Qua in alto è possibile vedere a quanto arriva il miner dopo il primo step.
Ora ho due miners che hanno 1000 GHz al secondo di potenza ciascuno. Dopo ne avrei un unico da 3000 GHz al secondo di potenza e passerei da un aumento della potenza complessiva da 1% a 1,5%. Andando in Collection è possibile vedere sia i nuovi miner speciali frutto di merge, sia i basici miners singoli. A questo punto effettuo assieme a voi l'upgrade del mio miner. Torno quindi in Crafting. Ora clicco su View Component List. Per effettuare il merge occorre spostare temporaneamente il miner dalla home all'inventory, ovvero il magazzino. A questo punto acquisto le parti che mi mancano, quindi i fan, i wire, e infine le hashboard. Quando è tutto flegato di verde, posso finalmente cliccare su Craft Miner ed effettuare il vero e proprio merge dei miei miners. Confermo l'operazione ed ecco qua. Se ora vado nell'inventory, ci troverò il mio nuovo miner speciale. Perfetto. Torno quindi nella home, prendo il miner dal pannello e lo trascino su uno scaffale. Ecco qua, anche la percentuale d'aumento della potenza è cambiato, passando da 10,75% a 11,25%. È possibile inoltre vedere come sia presente anche la stellina che indica il primo step. È possibile effettuare la medesima operazione fino a 5 volte. Dalla prossima stagione, la stagione 4, sarà attivo il Marketplace. Sarà possibile quindi vendere ed acquistare sia miners che parti, il che sarà molto utile perché le parti in pochi giorni saranno tutte esaurite. Nel frattempo, mentre di notte editavo il video, nelle offerte settimanali sono stati inseriti 3 miner speciali che sono andati esauriti in pochissimo tempo. Ho così effettuato la pazzia di acquistare per 250 RLT il miner Boneyard, da ben 2,1 petash al secondo di potenza. Andando nella home potete vedere, oltre alla nuova skin natalizia gratuita, come grazie a questo ultimo acquisto la mia power sia ora superiore ai 4 petash al secondo. Grazie ai miners, ma anche grazie all'incremento di potenza dato dai miner stessi del 17,5%. Bene ragazzi, per oggi il video termina qua. Spero che l'abbiate trovato interessante. In descrizione trovate il link per iscrivervi a Rollercoin ricevendo un bonus iniziale di 1000 satoshi. In più, sempre sotto il video, trovate descritto come potete fare per supportare il canale a costo zero. Mi raccomando, mettete un bel like e iscrivetevi per non perdere più neanche uno dei miei video. Cari rollers, ci sentiamo presto e buon Natale! Ciao ciao!